e chiese quando finalmente ebbe raggiunto la cima della montagna dove stava l'uomo delle montagne. Sono forse un tuo pezzettino? Disse l'uomo delle montagne, che era un amore. Potrei arrampicarmi se mi mancasse un piccolo, piccolo, piccolo pezzettino come te. E come pezzettino sconsolato, ridiscese in montagna, sempre alla ricerca del suo proprietario. Improvvisamente arrivò quella che vola. Ecco, forse sono il tuo pezzettino, chiese a quella che vola. Quella che vola chiuse le ali, si poggiò su un ramo e disse: ma come potrei essere un elegantissimo uccello volante se mi mancasse un pezzettino piccolo come te? E il povero pezzettino continuò a camminare, a cercare il suo proprietario, fino a che decise di rivolgersi a quello saggio. Arrivò da quello saggio, che viveva potrei essere così saggio se mi mancasse un pezzetto. Tanti pezzi.
grandi, più piccoli, medi, più carini, più bruttini, ma anche lui di tanti piccoli pezzi, come quella che vola, come quello che nuota, come il forzuto, come l'uomo delle montagne. Allora, con una colla specialissima, si ricompose tutto, si rimise tutto a posto, riprese il suo guscio di noce e decise di riprendere il mare. Avrebbe detto a tutti che anche lui non era un pezzettino di qualcuno, ma era solo un pezzettino. Riaffrontò il mare, felice, e navigò, remò tutta la notte per arrivare prima possibile a casa. E la luna, felice per pezzettino, illuminava il suo cammino sul mare. Arrivato all'isola, quella che vola, quello che vola, il grande saggio, l'uomo delle montagne, tutti lo stavano aspettando, perché tutti sapevano del viaggio di pezzettino. Vedere pezzettino scendere dalla barca felice, con un sorriso talmente ampio che rischiarava quel giorno buio. Sarebbe oggi pezzettino. I suoi amici non erano sicuri di aver capito quello che pezzettino andava ripetendo. E ripeteva: io, amici, sono me stesso. Gridò pezzettino a tutti gli amici. Era così felice che nessuno osò chiedergli spiegazioni. Pezzettino aveva scoperto di essere se stesso. Che scusa? Bella?